Spero che il tuo vino e la tua musica ti procurino molti amici stasera perché ne avrai certamente bisogno contro il nemico mortale che avrai in me Grazie a tutti Porta via Non voglio mangiare né bere questa notte Porta via Ricorderò questo affronta O Dio degli ebrei Aiutami a sopportare le ore di questa notte Tutto è spese inutili Oggi nessuno dei satrapi ha accettato di venire alla nostra festa Grazie a tutti Grazie a tutti I leoni non si sentono da ore In piedi stupido principe L'alba ha già posto fine alla notte Daniele Le dodici ore della notte sono passate E la tua prova è finita Sei stato fedele e sincero Nel tuo amore verso di me Perciò sei stato salvato Le fauci dei leoni sono state chiuse E attraverso la tua fede Tutti gli uomini sapranno che il Signore è Dio E che la tua salvezza è in lui E nel suo amore E nel suo amore E nel suo amore Daniele amico mio Il tuo Dio ti ha salvato dai leoni Daniele Sei vivo? Sì mio Signore Io Io vivo Com'è vero che sono innocente davanti a te E al mio Dio sono Vivo Daniele è vivo Daniele è stato salvato dai leoni Il Signore ha mandato Un angelo E i feroci leoni sono diventati Come timidi agnelli Maesta Pietà Abbi pietà di noi Daniele Intercedi per noi Vi prego State facendo un terribile errore Non posso salvarvi Daniele non può aiutarvi Vi siete condannati con la vostra stessa bocca Mio re Vuoi che mi ponga al di sopra della legge per loro? Quando non l'ho fatto per te Portateli via No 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 Daniele No Aiuto Aiuto No Aiuto Non posso No No Abbi di cosa Daniele No Abbi Vita quanto è giusto il tuo Dio, Daniele. Finché regnerò e finché avrò vita, proclamerò il suo santo nome in tutti i miei domini e oltre. Il mio cuore è veramente colmo di gioia. Sei stato un grande re, Dario, ma ora sei ancora più grande. Daniele con la sua fede in Dio aveva trionfato e il re Dario aveva compreso i pericoli della sua vanità. Insieme diffusero il verbo divino in tutto il regno. La sua fede in Dio aveva compreso i pericoli della sua famiglia. Grazie a tutti. Grazie. Grazie.